Venezia per la decisione del Comune di usare l'avanzo di bilancio e di fondi del PNRR per il Bosco dello Sport. Gruppi di opposizione ed associazioni chiedono invece più servizi ai cittadini. Il Comune di Venezia difende dalle polemiche il progetto del Bosco dello Sport. Per il vice sindaco Tomaello un'opera necessaria e attesa dai cittadini. Porti cinesi chiusi per l'emergenza Covid e cresce la paura in Veneto che le materie prime arrivino a rilento, bloccando la consegna dei lavori di migliaia di artigiani. Il decreto energia e legge per il senatore Dem Ferrazzi, la strada è quella giusta. Scatta anche dal 1° maggio la cosiddetta operazione termostato per gli edifici pubblici. Gli effetti negativi del Covid si sono fatti sentire anche nel morale dei lavoratori, un'ansia e una preoccupazione per il futuro che hanno ispirato un progetto sanitario di assistenza psicologica. Nel fine settimana di Pasqua avrebbero dormito a Venezia 40.000 persone in più rispetto ai posti letto delle strutture ricettive. La polizia locale vuole fare chiarezza. Il dramma della guerra in Ucraina entra alla Biennale di Venezia, aperto il padiglione all'Arsenale, la solidarietà da parte di tutta la mostra portata dal presidente Roberto Ciccuto. Ben ritrovati con l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Polemiche e alta tensione in Consiglio Comunale a Venezia per la decisione dell'amministrazione di utilizzare l'avanzo di bilancio e di fondi del PNRR per il Bosco dello Sport. Gruppi di opposizione e decine di associazioni chiedono invece più servizi ai cittadini. Mutui che ci indebiteranno per 30 anni. Ogni anno più di 2000 persone vanno via da Venezia e Mestre, soprattutto perché non trovano più appartamenti ad un affitto che non sia turistico. Perché il Comune non restaura e assegna le centinaia di case pubbliche che sono vuote? Si apre così la lettera aperta al sindaco Brugnaro, sottoscritta da decine di associazioni del territorio, letta davanti a Cafarsetti, mentre il Consiglio Comunale discute il via libera a un nuovo stadio e un nuovo palazzetto dello sport a Tessera, un progetto da circa 300 milioni di euro di soldi pubblici, coperto con l'avanzo di bilancio del Comune e i fondi del PNRR. L'operazione è inutile, poi è anche illegale perché vogliono usare i fondi del piano del PNRR, che dice invece che quei soldi dovrebbero essere per le periferie degradate, quindi prendere dei edifici esistenti degradati da rimettere a posto. Nei giorni scorsi il gruppo consiliare Terre e Acqua di Marco Gasparinetti ha distribuito 2060 questionari in cui si chiedeva ai cittadini come avrebbero speso questi soldi. Stadio e Palasport hanno raccolto circa l'1% di preferenze. Davanti a Cafarsetti si protesta, ma i consigli comunali a Venezia sono ancora via internet e dentro la sala consiliare c'è solo un consigliere d'opposizione, Giovanni Andrea Martini, di Tutta la città insieme. Questi soldi, questi 300 milioni potevano essere spesi per risistemare tutto il patrimonio pubblico della città e poi i trasporti, cioè il problema grossissimo dei trasporti l'abbiamo visto in questi giorni pasquali, insomma è evidente che anche questo con questi soldi si sarebbe potuto risolvere. A seguire il consiglio dai propri uffici a Cafarsetti ci sono anche il vice sindaco con delega allo sport Andrea Tomaello, il gruppo del Partito Democratico e Sara Visman del Movimento 5 Stelle. Un piano così importante che secondo alcuni calcoli peserà circa 1.000 euro a testa ai cittadini di Venezia, secondo Visman doveva essere più condiviso. I cittadini hanno dato dei segnali ben precisi su quelle che sono le priorità per questa città e il fatto che non si ascolti va tutto a discapito di quello che può essere invece una vera rinascita e un vero utilizzo del PNRR nei bisogni dei cittadini. Il Comune di Venezia difende dalle polemiche il progetto del Bosco dello Sport. Per il vice sindaco Tomaello è un'opera necessaria e attesa dai cittadini. Venezia ha davvero bisogno del Bosco dello Sport? Ma secondo me sì, è una cosa che se ne parla da più di 30 anni, adesso che c'è la possibilità di farlo è il momento di andare avanti, di andare dritti e arrivare finalmente al completamento di questo progetto. Lo dobbiamo ai tanti veneziani, ai tanti cittadini, ai tanti appassionati sportivi, ma anche alle tante famiglie e tanti cittadini che aspettano strutture di questo tipo.
Realizzare il Bosco dello Sport è una scelta decisa e motivata. Andrea Tomaello, vice sindaco di Venezia con delega allo sport, segue dal suo studio i lavori del Consiglio Comunale per il via libera a un nuovo stadio e palazzetto a Tessera. Il dibattito sui costi e sull'impegno economico cui va incontro il Comune è acceso, ma non spaventa certo la maggioranza. Tantomeno, aggiunge Tomaello, l'opera pregiudica, come afferma chi la contesta, i servizi che l'amministrazione garantisce ai suoi cittadini. Quando si fa un'opera c'è sempre chi dice che potevano essere spesi in altra maniera, è il gioco della politica. Noi crediamo che in questo momento ci sia necessità e ci sia veramente bisogno, è il momento giusto per poter arrivare a questo progetto che, come dicevo prima, aspettiamo da 30 anni. Venezia Calcio però ha detto che vuole continuare a giocare a Sant'Elena. No, Venezia Calcio ha detto una cosa chiarissima, ha detto che giocherà a Sant'Elena finché non ci sarà una nuova struttura, ma è una cosa chiara perché non ci sono altri spazi. C'è stato anche il Mestre Calcio che ha manifestato il proprio interesse, quindi voglio dire, nessuno ha mai detto che non vuole quello stadio delle società sportive. Chi sostiene invece che si potrebbe restaurare il Penzo, il Baracca, il Taliercio, cosa risponde? Mettere a posto le strutture attuali che ci sono va benissimo e lo dobbiamo fare, però è chiaro che insomma, le grandi competizioni non possono essere ospitate nelle strutture che abbiamo adesso. C'è che chi sostiene che con i fondi del PNRR non siano utilizzabili per questo genere di operazioni. Io penso che il governo, insomma, la risposta è stata chiara, quindi insomma, se il governo dà l'ok vuol dire che si possono spendere. Chi dice il contrario evidentemente non ha letto bene il bando. Porti cinesi chiusi per l'emergenza Covid e cresce la paura in Veneto che le materie prime arrivino a rilento, bloccando la consegna dei lavori per migliaia di artigiani. Nel futuro del commercio veneziano si addensano nubi che arrivano dai porti cinesi. Centinaia di container pronti a salpare via mare per l'Italia e per Venezia sono bloccati al porto di Tianjin, uno dei più trafficati e dove è stato rilevato il primo caso della nuova variante Covid. Trasferimento così al porto di Shanghai, con un enorme intasamento che rischia di provocare allungamenti dei tempi e danni economici. Dal porto di Venezia va comunque detto che ufficialmente ci hanno comunicato che non ci sono conseguenze e ripercussioni per Venezia. Dal mondo degli artigiani arrivano però preoccupazioni per il futuro. Si vedevano segnali di ripresa nelle nostre imprese, ma la mancanza di materiali soprattutto e l'impossibilità di completare le consegne con la guerra hanno di nuovo rimesso il freno, diciamo, alla ripresa. In particolare la preoccupazione riguarda proprio i porti. Quello che soprattutto fa la differenza, a parte anche la guerra, soprattutto l'aumento dei costi dell'energia, ma quello che fa la differenza sono anche adesso il 40% di prodotti che chiaramente dipendiamo dalla Cina, arrivano dalla Cina. Ci sono i porti cinesi che sono bloccati e quindi non arriva materiale. Le imprese rischiano così di dover fare i conti con una nuova strozzatura delle esportazioni cinesi. Aumenti dell'energia e mancanza di materie prime, per noi che in Italia, nel nostro territorio, soprattutto in Veneto, trasformiamo tutto in maniera molto efficace, in maniera molto artigiana, è chiaro che diventa una dipendenza veramente importante. Le imprese dunque vogliono reagire, ma si chiedono come fare, alla luce delle difficoltà sanitarie, ma anche per la guerra in Ucraina. Le prossime settimane saranno decisive. Il decreto energia è diventato legge oggi al Senato, dove è stata posta anche la questione di fiducia per il senatore Dem Ferrazzi. La strada è quella giusta. Si abbattono i tempi, si fanno le cose perché si devono fare e quindi l'insieme e sono molti gli articoli perché si lavora sull'eolico, sul fotovoltaico, sul geotermico, sui sistemi di ricarica, sui sistemi di accumulo, sulle smart grid, cioè sulle reti intelligenti. Meno burocrazia per accendere le fonti rinnovabili è questo per il senatore Dem Andrea Ferrazzi uno dei punti più qualificanti del decreto energia convertito finalmente in legge a Palazzo Madama, dove in mattinata è stata posta la fiducia, un provvedimento atteso che contiene anche le risorse per la rigenerazione urbana, partita che a inizio anno aveva mobilitato i comuni veneti. E poi circa 1 miliardo di euro, 905 milioni di euro per i comuni sopra i 15.000 abitanti che non erano stati finanziati nei progetti di rigenerazione urbana. Guardi, erano soprattutto i comuni del Veneto e in parte lombardi. Restano le questioni di fondo contenute anche nel DEF e che lo stesso Ferrazzi ha affrontato in aula, uno in particolare. L'aumento dei prezzi dell'energia non è collegato solamente alla crisi ucraina,
era nato anche precedentemente, negli ultimi mesi del 2021, non c'è dubbio alcuno che sono in corso elementi fortemente speculativi. Speculazione a cui si può far fronte solo con un'azione di sistema. Autonomia e sicurezza energetica, scandisce Ferrazzi. Che vuol dire sicurezza geopolitica, per uscire dai ricatti, perché è giusto uscire dal ricatto di Putin, ma non possiamo metterci nelle mani strutturalmente nel tempo dei ricatti di paesi come l'Angola, il Congo, l'Algeria e poi vediamo chi. Con la conversione delle scorse ore scatta anche la cosiddetta operazione termostato che parte dal 1° maggio. Negli uffici dei ministeri, negli enti locali e nelle scuole la temperatura dei condizionatori non potrà essere inferiore a 27 gradi con un margine di tolleranza di 2 gradi. Dunque nessun ufficio pubblico potrà avere una temperatura inferiore ai 25 gradi. Senza la clausola sociale, la nuova legge sugli appalti pubblici mette a rischio migliaia di posti di lavoro. L'allarme di CGIL e CISL e UIL che hanno organizzato un presidio in campo San Maurizio. Si chiama clausola sociale e secondo i sindacati la sua assenza dal disegno di legge sugli appalti in discussione al Parlamento mette potenzialmente a rischio centinaia di migliaia di posti di lavoro in tutta Italia. La mobilitazione nazionale di CGIL e CISL e UIL tocca anche Venezia, con un presidio in campo San Maurizio e un incontro in prefettura per esprimere tutta la preoccupazione di un testo che così com'è non piace. La clausola sociale permette ai lavoratori di avere la continuità nel caso di cambio di appalti. Questa è evidente che è una norma per noi fondamentale. Ogni volta che c'è un cambio d'appalto il lavoratore non può essere messo sotto ricatto della perdita del posto di lavoro. Al testo unico in materia di appalti pubblici serve un urgente cambio di passo alla Camera dei Deputati per garantire, secondo CGIL e CISL e UIL, stabilità occupazionale, buona qualità del lavoro e contrasto a corruzione e infiltrazioni della malavita. Se alla clausola sociale combiniamo anche il fatto che non è stato previsto nell'aggiudicazione dei lavori il criterio dell'offerta maggiormente vantaggiosa, lasciando quella del massimo ribasso, non abbiamo solo rischi da un punto di vista sociale, ma abbiamo rischi anche da un punto di vista della legalità. Un disegno di legge che oltretutto arriva in un momento cruciale in cui coi fondi del PNRR si dovranno gestire appalti su appalti e che in Veneto vanificherebbe il lavoro svolto a livello regionale. Come Veneto, i primi in Italia, siamo riusciti dopo un difficile momento di gestazione a fare un protocollo sugli appalti firmato con la regione, i sindacati, gli enti locali, che metteva in sicurezza tutta la partita anche da un punto di vista di legalità. Adesso questo piove come una cosa drammatica per noi perché vanifica un po' il tutto. Peraltro il nostro accordo stava per essere esportato anche nelle altre regioni. Gli effetti negativi del Covid si sono fatti sentire anche sulla salute psicologica dei lavoratori, un'ansia, una preoccupazione per il futuro che ha fatto nascere anche un progetto sanitario di assistenza psicologica. Nei primi mesi della diffusione del Covid-19, all'inizio del 2020, sono emerse decine di casi di artigiani colpiti nel lavoro dalla pandemia, dalle tensioni in famiglia, all'ansia, all'incertezza sul futuro, dalla perdita del posto alla paura del contagio. E così il Fondo Sanitario, nato nel 2013 da Confartigianato, CNA, CGIL, CISL e UIL, ha studiato un'iniziativa per le 40.000 imprese e 140.000 lavoratori iscritti, ha stanziato 4 milioni di euro per il territorio durante la pandemia. Durante il periodo della pandemia il lockdown ha creato dei squilibri, delle ansie, delle paure, di incertezza che hanno avuto i nostri associati e noi abbiamo messo in campo Mai Così Vicini proprio per dare un segno importante di quello che poteva essere il nostro aiuto. A disposizione degli artigiani ma anche dei loro familiari, ecco dunque 4 sedute di psicoterapia gratuite. I disturbi principali sono sicuramente l'aumento di ansia, l'aumento di paure
che provocano proprio degli stati di attivazione, di ansia, poi elementi di depressione. E poi sicuramente la famiglia ha avuto un grande scossone, quindi le coppie che vanno in crisi con ricadute poi sull'intera famiglia. Il progetto prevede così che il sostegno psicologico prosegua poi nel tempo, con altre sedute a prezzi ridotti. C'è da affrontare un problema grave. A me la parola grave non piace, direi seria, che dà il valore di prendere seriamente. Noi veniamo da 2 anni molto difficili che ci hanno messo in crisi dal punto di vista sanitario, dal punto di vista emotivo, lavorativo, scolastico, familiare. Attraverso il numero di telefono dedicato sono stati aiutati già 70 artigiani per un totale di 265 interventi. Residenti, turisti, posti letto, indagini in corso per capire dove abbiano alloggiato 40.000 turisti presenti a Venezia lo scorso fine settimana, weekend di Pasqua, e che non risulterebbero dalle liste ufficiali. I conti non tornano. Nel fine settimana di Pasqua avrebbero dormito a Venezia 40.000 persone in più rispetto al numero dei residenti e a quello dei posti letto disponibili nelle strutture ricettive. A far sobbalzare sulla sedia amministrazione e comando della Polizia Municipale sono stati gli strumenti tecnologici della sala di controllo che si trova al Tronchetto. Il sistema aggancia i telefoni cellulari presenti in città e così dà le stime sulle presenze. Tolti i residenti e chi era nelle strutture ufficiali, che devono anche comunicare i dati per calcolare la tassa di soggiorno, alle 4 del mattino c'erano dunque 40.000 persone in più. Un margine di errore c'è, ma non così ampio. Potevano esserci anche quelli ospitati da amici e parenti, certo, ma 40.000 è pur sempre un numero molto alto. E così ecco la necessità di approfondire. Ora scatteranno controlli su strutture e telefoni, perché l'altro dato che emerge è che rispetto al periodo pre-pandemia le strutture ufficiali sono diminuite, quasi dimezzate a causa della crisi, e quindi la mappa è completamente da rifare. Resta l'enorme punto interrogativo su questi 40.000 letti, sui quali anche Guardia di Finanza e Questura vogliono vederci chiaro. Il dramma della guerra in Ucraina è entrato in modo tragico e potente alla 59esima esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia, con la presentazione del padiglione che si trova all'Arsenale. Vi ha voluto partecipare in segno di solidarietà e di tutta la Biennale anche il presidente Ciccuto. C'è una grande fontana al centro del padiglione dell'Ucraina allestito alle sale d'armi dell'Arsenale. La tragedia della guerra in Ucraina è entrata in modo drammatico e potente nella seconda giornata di vernice della 59esima esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia. Non possiamo dialogare con chi ci bombarda le case e uccide le nostre famiglie, hanno raccontato commossi gli artisti ucraini, ripercorrendo anche le innumerevoli difficoltà avute in questo tempo di guerra, anche per completare il loro padiglione. Abbiamo intervistato l'artista e curatore del padiglione, Paolo Makov. Io sono qui, mi sento più cittadino di Ucraina che un artista libero, diciamo così. Per me cittadinanza, per me presentare Ucraina qui, perché questo non è il mio padiglione, non è il padiglione dei curatori e curatrici, questo è il padiglione di Ucraina. Abbiamo fatto praticamente tutto quello che dovevamo fare a Kiev, ma poi dovevamo lasciare tutte lì. Abbiamo preso solo un parte del progetto, ma diciamo un parte più importante, ma tutto il resto dovevamo lasciare indietro. Ma abbiamo qui, con un grande aiuto dell'ufficio della Biennale, abbiamo trovato possibilità di rifare tutto quello che abbiamo lasciato a Kiev, e così noi siamo riusciti di fare tutto quello che volevamo. Alla presentazione in segno della solidarietà di tutta la Biennale con l'Ucraina ha partecipato in platea anche il presidente Roberto Cicutto, e proprio mentre al Teatro Piccolo dell'Arsenale era in corso l'incontro, ai giardini davanti al padiglione della Russia chiuso, un artista tedesco inscenava una protesta pacifica contro la guerra, subito controllata dalla polizia. Siamo contenti dal tutto il nostro cuore, non solo per la Biennale, ma certo anche per l'Italia, perché molte volte abbiamo incontrato la gente che assolutamente era pronta per aiutarci, assolutamente noi siamo non solo noi siamo grati, noi siamo commossi con tutto il supporto degli italiani. Io ho tagliato tutti i miei legami professionali e legami privati con la Russia dopo 2014.
Febbraio 2014 io ho togliato tutto. Neanche io compro questa pasta per i denti che è prodotta in Russia, sapete? È finito perché c'è una guerra. Un'altra opera proveniente dall'Ucraina, la scultura Collina, che significa ginocchio, di Oleksia Furdiaik, sarà a Venezia in un allestimento itinerante sull'acqua, domani in collaborazione con la Fondazione Imago Mundi. La scultura, che è realizzata in metallo saldato, misura 4 metri per 3 e pesa quasi 300 kg, giungerà a bordo di un'imbarcazione nel bacino di San Marco e percorrerà il Canal Grande fino alla stazione a partire dal pomeriggio fino al tramonto. Le immagini che vedete si riferiscono ad un giro di prova. Ed è tutto per questa edizione, io vi ringrazio per essere stati con noi, vi lascio come sempre al nostro meteo con le previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci. Autofficina Sandri, centro revisione auto, moto, quad e carrelli O1 O2. Affidati al nostro personale qualificato. Bentrovati al meteo. Perturbazione in transito, tempo molto variabile sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di venerdì 22 aprile. Sul Veneto sarà spiccatamente instabile, come vediamo, con molti addensamenti nuvolosi e precipitazioni anche a carattere di rovescio o temporale, più diffuse e significative nelle prime ore in pianura, ma in esaurimento un po' dappertutto entro la notte. Temperature minime stazionarie tra 8 e 11 gradi, massime in lieve calo tra i 13 e i 17 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo coperto con piogge moderate. Tenderanno a cessare su tutte le zone, specie verso sera. Su pianura e costa soffierà bora moderata. Temperature minime tra 9 e 11 gradi, massime sui 14-16 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo precipitazioni diffuse per lo più deboli ma localmente anche moderate. Anche in questo caso migliora dal pomeriggio. Temperature minime intorno ai 9-11 gradi, massime sui 16-18 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Autofficina Sandri è anche centro gomme altamente specializzato e officina meccanica. Ti aspettiamo a Marghera.